Musica Qui Dico da Ber21 Salve a tutti In questo nuovo video interpreto Oscar Dal film Dreamworks del 2004 Shark Tale Spero che il video vi piaccia Un celebre ciao a tutti i fan del doppiaggio Dico da Ber21 Da Bistowood e Mimotto Buona visione Si va a incominciare Si una vista meravigliosa Siamo in cima al reef E' emozionante Eh si è bellissimo vero? Come te Come te Tra l'appartamento è Fantastico Sconvolgente Quello che cerco di dire E' che sono Fiera di te Oscar Ah grazie Come dire Rubetta da niente davvero Uno scherzo Ehi Ehi oh Senti Aspettami qui e non ti muovere Io torno subito E stavolta ti mando fuori di testa Pum eccomi Sai che c'è Angie? Questa casa così bella Questa Nuova vita che ho Tutti i miei sogni Che finalmente si realizzano Ecco In un certo senso In una certa ottica Beh diciamo che Non ce l'avrei mai fatta Senza di te Oh sì che ce l'avresti fatta Ma forse no Angie io Tieni Oh Oscar Lo so lo so E ti chiedo scusa Per averci messo tanto Non fa niente Pam Eh La perla rosa di mia nomina Pupupupupupupupupupupupupupupupupupupup Con gli interessi Grazie Angie Io non dimentico niente Soprattutto non dimentico gli amici veri No Range Angie io Oh ciao Ho interrotto qualcosa di importante Spero di no No Non no ciao lola come mai sei qui vieni ti devo migliorare la mia presenta mica egi ti devo prestare la mia migliore camicia mangi wengie allora non ti dispiace se te lo rapisco per un po e questo era il mio piano di oscar dal film dreamworks del 2004 chat e spero che il video vi sia piaciuto un ciclo di ciao a tutti i fan del doppiaggio da ticodabber 21 da bis 2 e di bimotto e ci vediamo presto con tanti nuovi video eccomi già tornato grazie in giro non dimentico niente e soprattutto non dimentico gli amici veri oh io oh ciao ho interrotto qualcosa di importante spero di no no stavamo chiacchierando ciao lola come mai sei qui la tua migliore amica che tenerezza allora non ti dispiace se te lo rapisco per un po che favola di una vista meravigliosa siamo in cima al rife è emozionante assi è bellissimo vero come te com'è teatrale l'appartamento è fantastico sconvolgente quello che cerco di dire è che sono fiera di te oscar grazie come dire robetta da niente davvero uno scherzo ehi ehi oh senti aspettami qui e non ti muovere io torno subito e stavolta ti mando fuori di testa eccomi oh già tornato sai che c'è angie questa casa così bella questa nuova vita che ho e tutti i miei sogni che finalmente si realizzano ecco in un certo senso in una certa ottica beh diciamo che non ce l'avrei mai fatta senza te oh sì che ce l'avresti fatta ma forse no angie io tieni oh oscar lo so lo so e ti chiedo scusa per averci messo tanto oh non fa niente la perla rosa di mia nonna con gli interessi grazie angie io non dimentico niente e soprattutto non dimentico gli amici veri oh angie io insomma alla fine ce l'hai fatta diventare qualcuno beh sai la classe non è acqua squali sull'esterno del riff sono dei grandi squali bianchi squali andate tutti a casa dai vostri cari bastate le ultime ore con quelli ai quali volete più bene oh questo era quello che succedeva qui una volta ve lo ricordate? tutti a scappare a cercare di mettersi in salvo ma con oscar la musica è un'altra senti lola baby aspettami qui io vado e torno devo solo sistemare gli squali mangia tali vini tigre bicipiti tricipiti una furia si così ci piace oscar sei grande oscar mettili sotto l'olio facci le scadolette grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.